antiritornelli. Salve a tutti e benvenuti a Ritornelli in questa bella domenica. Buona domenica a tutti. Buona domenica. È un giorno molto speciale, sì, anche per noi che diciamo reduci dalle serate, ecco, del sabato. Potevamo stare anche un attimino di più a letto. Insomma, no, vabbè, ma siamo felici di essere qua. Vabbè, siamo Arzilli. Felici. Ha detto Paola, siamo felici. Arzilli, ho detto. Oggi abbiamo, cara Paola, abbiamo un menù mica da poco. Ricco, ricco? Molto ricco, molto ricco. Micificco. Sì. Partiamo con una grande, la nostra carissima Stefania Cento. Ciao, Stefi. E poi il Revival VIP, sai chi ci abbiamo? Mina! Quella, allora, menù esplosivo. Bella è questa. Menù esplosivo, Mina. Spiegata perché, bellina, insomma... Bellina, dai, va bene, una bella battutina. Ci sono battutina, le istruzioni, sì, sì, ecco, anche volendo. Bene, sì. Poi ci sono io con... non lo svelare. Mi dicono videoclip, non so, non poi vedrò. Poi Roberto Polisano e poi Paola Belloni, Due vite. La versione della canzone che ha vinto mica il Festival di si Sanremo. Enrico Fagioni e poi Valentina Carrati. Ah, Muove tu cuerpo, pensa un po', è anche questa, è una cosa videoclip che ci piace. Allora, partiamo con Stefania Cento, ancora tua. Vai Stefania. E adesso sei tornato come un cane bastonato, dicendomi ho capito, scusa tanto se ho sbagliato, ed io mi sento ancora, ancora tua, in questo letto sono ancora tua, malgrado tutti i graffi e la paura, che sia soltanto ancora un'avventura. Ancora tua, stregata dai tuoi occhi, sono tua, tra le lenzuola inevitabilmente, ancora io e te. Quell'amante, qualche volta delinquente, eri così maldestro che io non capivo niente, ancora sono qui con te. Sei stato come un fulmine che ha preso la mia vita, con quella faccia tosta che nemmeno l'ho capita, ed io morivo per te. Adesso sei tornato come un cane bastonato, dicendomi ho capito, scusa tanto se ho sbagliato, ed io mi sento ancora. Che sia soltanto ancora un'avventura. Ancora tua, stregata dai tuoi occhi, sono tua, tra le lenzuola inevitabilmente, ancora io e te. Revival VIP, vediamo un po' che cosa ha preparato la nostra redazione per oggi. L'esplosiva Mina con Vorrei che fosse amore. Vorrei video. Che fosse amore, amore. Amore quello vero.
video originale del 1968. Il brano Vorrei che fosse amore è stato la celebre sigla finale delle 15 puntate di Canzonissima 1968, un grande successo televisivo con Mina protagonista assieme a Walter Chiari e a Paolo Panelli. Hai detto niente. Ed è stato anche usato in un carosello della Barilla girato proprio da Mina nello stesso anno. Su un motivo scritto da Canfor e con il testo di Antonio Amurri, Mina sembra confessare al pubblico la sua fragilità sentimentale ed emotiva negli argomenti di cuore. Ne parla sensibilmente, ma impersonalmente, come fosse una donna comune della sua età e non da grande diva, come si sarebbero attesi invece i suoi fans. L'anno successivo il brano viene inciso anche in francese con il titolo di Sì e in inglese con il titolo di More Than Strangers. Alla grande. Però. E allora, grazie alla nostra redazione, andiamo con Revival VIP. Volare. Cantare. Vorrei che fosse amore, amore quello vero, la cosa che io sento e che mi fa pensare a te. Vorrei poterti dire che t'amo da morire, perché è soltanto questo che desideri da me. Se c'è una cosa al mondo che non ho avuto mai, è tutto questo. Questa mia canzone romanticissima che dava il titolo anche a un mio album di qualche anno fa, che è Quanti Amori. Poi dopo è stata anche rifatta e l'ha cantata anche Paola, sì, in versione diversa, un po' diversa, rumba, e ha avuto veramente un grande successo in tutti i modi. Quanti Amori, romanticamente dedicata a tutte le signore, da parte mia, per voi. Quanti amori che giurano eterna passione sfioriscono, come rose che dopo dei giorni purtroppo appassiscono, per banali stime e gelosie non si amano più. Amori che finiscono, amori che svaniscono. Quanti amori non sanno spiegarsi perché non riescono,
capirsi, comprendersi e dare di più senza chiedere. È così che l'amore trionfa nel dare e ricevere. Se dai di più, avrai di più. Amori che finiscono, amori che svaniscono. E arriva Roberto Polisano, questo nostro grande artista in tutti i sensi. Lui è poliedrico, sa fare tante cose, veramente grande cose. Ci fa ascoltare Prigioniero di te. Vai Roberto. Prigioniero di te, del tuo corpo armonioso, delle morbide labbra. Stringerti così da toglierti il respiro, e ancora io farei la cosa che nessuno ha fatto mai, perché questi momenti insieme a te non possano finire. Prigioniero di te, ci sorrisi, nell'amor mi rapisci, tu sei dentro di me, prigioniero di te, finché tu lo vorrai, io ti do la mia vita. Stringerti così da toglierti il respiro, e ancora io farei la cosa che nessuno ha fatto mai, perché questi momenti insieme a te non possano finire. Prigioniero di te, finché tu lo vorrai, esserò nel tuo cuore, prigioniero sarò, tra le tue
catene, prigioniero di te. E adesso arriva Paola Belloni, ma dice, ma è già qua? Eh sì. Però in questo ma un caso, attimo in Piemonte, ci poi canti, tu... ci canti una canzone che tra l'altro è la canzone che... la quale sì, Marco Mengoni ha vinto il Festival di Sanremo molto scorso. Bella, devo dire, molto sì. Bella, sì. Due vite. Tra l'altro devo dire che anche questa canzone che noi facemmo una settimana dopo, non di più, a Berlino, sì. E devo dire che mentre la cantava io non gli davo poi questo grande credito, mentre Paola cantava tutti con le mani in alto, così, ma è stata molto persone. Amata da subito. È amata subito alla grande da tutti. Però diciamo che noi abbiamo voluto mantenerla alla maniera nella maniera tradizionale, certo, quindi, insomma, sì, poi è stata fatta come l'originale, diciamo, quindi. Paola Belloni, Due vite. Due vite. Ho finito le scuse e non ho più difese. Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra. Il caffè con limone contro l'hangover sembra una foto mossa. E ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale. E meno male, se questa è l'ultima canzone, poi la luna esploderà. Sarò lì a dirti che sbagli, ti sbagli e lo sai, qui non arriva la musica. E tu non dormi. Tanto lo so che tu non dormi, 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 dormi mai. Che giri fanno due vite. Siamo i soli svegli in tutto l'universo, a gridare un po' di rabbia sopra un tetto. Che nessuno si sente così, che nessuno riguarda più i film, i fiori nella tua camera e la mia maglia metallica. Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra. Persi tra le persone, quante parole senza mai una risposta. E ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale. E meno male, se questa è l'ultima canzone, poi la luna esploderà. Sarò lì a dirti che sbagli, ti sbagli e lo sai, qui non arriva la musica. E tu non dormi. Quando qualcosa ti agita, tanto lo so che tu non dormi. Spegni la luce anche se non ti va. Restiamo al buio avvolti solo dal suono della voce. Al di là della follia che balla in tutte le cose. Due vite, guarda che disordine. Se questa è l'ultima. Ci rifanno due vite, due vite. Paola Belloni! E adesso arriva Enrico Fagioni con la sua chitarrina che ci fa ascoltare la sua canzoncina. Vai Enrico! La migliore medicina è ascoltar la canzoncina. La migliore medicina è ascoltar la canzoncina. Oggi canti popolari del sud, un po' maliziosi, eh? Rosina, dammela e dammela, dammela, dammela. Rosina, dammela e dammela per favor. E no, e no, e no, non te la do, non te la do. E no, e no, e no, non te la do, non te la do. E dai, e dai, e dai, lo vedi come fai. Agli altri l'hai da sempre, a me non la dai mai.
secondo me, l'amicizia su Facebook. Comunque, vabbè, diciamo così. E le toccai i capelli, lei mi disse, non son quelli, vai più giù che son più belli. Sì, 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 amor, se mi vuoi bene, più giù te devi andare. E ancora più giù, più giù, più giù, e ancora più giù, più giù, più giù, e ancora più giù, più giù, più giù, più giù. E le tocca il pancino, lei mi disse, sei un cretino, vai più giù che c'è un pratino. Sì, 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 amor, se mi vuoi bene, più giù te devi andare. E ancora più giù, più giù, più giù, e ancora più giù, più giù, più giù, e ancora più giù, più giù, più giù, più giù. Ma più giù dove? Ma non capisco che stanza. La migliore medicina è ascoltare la canzoncina. La migliore medicina è ascoltare la canzoncina. Una bella canzone che ho scritto facendola cantare proprio a Valentina Carati è Muove tu cuerpo. Muove tu cuerpo. E allora lei, che è molto brava, che tra l'altro tutti i venerdì ci presenta anche le canzoni più in voga del momento, ma in questo caso una delle canzoni in voga è proprio questa, Muove tu cuerpo. Valentina Carati, For You. Miro il mar, miro il sole, il viento sopra mi piel, muy lejos la ciudad, después pienso. Salutiamo, ciao a tutti, andate a ballare anche stasera e noi comunque con ritornelli ci vediamo sicuramente domani. Ciao Paolo. Puntualissimi. Ciao. Ciao Luciano. Ciao. Game 5, ciao. Ciao. Quanti ritornelli